Oroscopo del giorno. Domenica, 24 febbraio, 2019. Ariete. Amore. Domenica piuttosto tranquilla per la vita di coppia, fatta di piccoli gesti. Che piacevole lo stare insieme! Nelle vostre scelte, cercate di non esagerare con la presunzione. I cuori solitari, faranno bene ad ascoltare il consiglio di un amico, in merito ad una persona. Lavoro. Cominciano ad arrivare con ferme, il vostro impegno sarà premiato, se perseguirete l'obiettivo prefissato. Toro. Amore. Progetti matrimoniali in vista per molti toro che sono in coppia. Altri invece dovranno voltare pagina, e tagliare i rami secchi. Nuovi flirt in vista per i single, alcuni dei quali potranno portare delusioni, ma non sottraetevi alle nuove esperienze. Lavoro. Non tralasciate i vostri impegni, ci saranno vari settori che vi daranno grandi soddisfazioni. Gemelli. Amore. Luna e Urano dissonanti disturbano il vostro segno, e oggi avvertite solo molta confusione. Non esitate a parlare con un amico, o col partner, per una scelta da fare. I single dovranno cercare di essere meno indecisi, e più propensi a fare il primo passo. Lavoro. Un cambiamento lavorativo dovrà essere affrontato con decisione. Siete in una fase di crescita, che darà risultati favorevoli. Cancro. Amore. Giornata complessa, tuttavia ne trarrete ugualmente dei benefici. Evitate però le situazioni, che comportano malintesi con la persona amata. Se siete single, oggi è la giornata giusta per rilassarvi, e dedicarvi alla cura del corpo, e della mente. Lavoro. Siete ben consapevoli delle vostre capacità, e state vivendo un momento di grande rinnovamento. Leone. Amore. La luna in cancro vi aiuta a rimettere le cose a posto. Affrontare con saggezza tutto e tutti, ascoltando soprattutto chi amate, e sarete orientati verso le giuste soluzioni. I single dovranno organizzarsi meglio, per raggiungere più facilmente ogni traguardo. Lavoro. Gli ostacoli che avete affrontato sul lavoro sono stati tanti, e adesso vi tocca un momento di relax. Vergine. Amore. Siete pronti per vivere una giornata memorabile? Venere oggi annuncia grande sintonia con il partner, e momenti di autentica passione. Se siete single dovrete uscire gli artigli, e difendervi, qualche pettegolezzo potrebbe rovinare la vostra reputazione. Lavoro. L'armonia tra luna e giove favorisce ottimi guadagni, ci saranno entrate extra, che non vi aspettavate. Bilancia. Amore. Plutone in cattivo aspetto, oggi vi rende nervosi, e vi distrae dalle vostre mete, mettendovi in ansia. Per fortuna ci sarà giove a tirare le redini, per mantenere a galla la vostra relazione. Grandi soddisfazioni per i single, oggi farete nuove e interessanti conoscenze. Lavoro. Attenti alle finanze, un investimento o un affare non buono, dovrà essere chiuso immediatamente, seguite l'intuito. Scorpione. Amore. Il momento è ideale per dare una sterzata alla vostra vita, sia nell'ambito della famiglia che dell'amore. Ufficializzate una relazione, se siete sicuri dei vostri sentimenti. Cambiamenti in arrivo per molti single, chi è in cerca dell'anima gemella, ha molte occasioni per trovarla. Lavoro. Non illudetevi sulla riuscita di alcuni progetti, prima di essere troppo ottimisti, guardate le cose con obiettività. Sagittario. Amore. Oggi sentirete forte, l'esigenza di trarre un bilancio della vostra vita privata. Se qualcosa non va e non vi soddisfa, scrutatevi dentro, per capire cosa cercate. Amore a terra per i leone single, poche occasioni per l'amore, e tanta voglia di evadere. Lavoro. L'opposizione dei pianeti oggi non dà molte chance, se dovete risolvere una faccenda importante, prendete tempo, e rinvietela. Capricorno. Amore. Abbandonatevi al cielo di oggi, e godetevi questa bellissima giornata. Venere e Marte, seppur opposti, annunciano un amore nuovo di zecca. I single dovranno darsi da fare, per non permettere alle interferenze esterne di manovrare la loro vita. Lavoro. Ci saranno sorprendenti risultati nel lavoro, abbandonate le vostre paure, e proseguite dritti verso gli obiettivi. Acquario. Amore. Grande giorno per l'amore, potrete rifugiarvi tra le braccia della persona amata, e rinnovare la passione. Chi ha desiderio di rinnovarsi troverà pane per i suoi denti. Saturno darà tutte le chance ai single, per migliorare la sfera sentimentale, chissà se ci riuscirete. Lavoro. Non manca oggi una certa audacia, nel proporre soluzioni geniali e innovative, avete tante carte da giocare. Pesci. Amore. Oggi avrete tutto il buon senso che occorre, per ristabilire la pace, e favorire l'intesa in famiglia. Appianerete anche qualche diverbio con il partner. Qualche critica inaspettata, potrebbe invece ferire alcuni single, non chiudetevi in voi stessi, e parlate apertamente. Lavoro. Oggi proseguirete imperterriti verso progetti ambiziosi, e non vi mancherà l'entusiasmo, e la fiducia in voi stessi. Se il video ti è piaciuto metti mi piace, e iscriviti al canale per ricevere gli aggiornamenti. Per ricevere gli aggiornamenti.